la riguardare auguri amore ti amo tantissimo auguri papi ciao buona serata bellissima festa auguri papà auguri tarallino auguri papà papà sei il più bello sei il più brutto dura si io ti fai sai perché sto qua dura perché ti porti 50 anni a guerra e farò mai riuscire oh regà andai ci fatti ma tu porti un uomo auguri 50 anni auguri buon compleanno 50 anni e auguri bellissima festa bellissima festa ti amo ciao ciao che ansia ciao pepe ciao pepe auguri che ti dobbiamo dire sei un tesoro un amore un amico eccezionale fantastico fortissimo quando eravamo amici eri un bravissimo amico ma ancora già capisco che cos'è sicuro che ero un bravissimo amico no quando eravamo amici si comunque mi è schifata un po' che non l'ho capisco no ma quello è così ma passi io pianto tutte le sere perché non mi penso più tanto no no non lo fare non lo fare auguri sei fortissimo simpaticissimo un signore sei bellissimo ma dillo palma che bellissimo bellissimo sembri il mago sei bellissimo comunque quanto ci dai per questa cosa così piace come so un bacio ciao tesoro secondo te ci dai qualcosa per questo è vero auguri ci vediamo ai 60 anni papà ti voglio bene grazie per tutto quello che fai auguri ti vogliamo dire che sei una persona molto cara siamo felici di essere venuti a questa festa e ti volevo dire che parma mi ha detto che ti dovevo tagliare di brutto però non ho avuto il coraggio è la solita ti vogliamo bene grazie il regalo non te l'abbiamo fatto buonasera vabbè questo è un opzionale buone auguri ciao amore mi sei fatto un po' vecchietto però sei bellissimo stasera veramente stasera spacchi ciao amore mi auguri non dici niente per la terza volta caro pepe hai compiuto i primi 50 anni dai domani chi se ne va a dire nel giorno 13 cerca di cambiare lo sai che ti vogliamo bene tanto bene tanto bene tantissimo a tutti stasera domanda ma perché non ci ha detto se le patine è perché si è pensato come un quadrato ragazzi è meglio che si parla ciao pepe auguri ti possiamo dire soltanto una cosa forse sei degno del cognome che porti sei un grande solo per il cognome che porti e per la giacca facciamo i seri è una festa splendida manca la cupista e raffaella carrano esatto confermo la giacca supera tutti è troppo bello ma dove l'hai rubata auguri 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 pepe vergogna guarda che cosa c'è è schifo vergogna guarda qua che ci hai fatto abbiamo fame è schifo ti porti le patine a casa bebe venga in lundì 280 euro no scemo vieni della telecamera siamo andati a praga la sera mettevamo la telecamera è stato nominato vai nella stanza io non sopporto proprio a pepe vieni che stai guarda là e dici là vai pepe vieni sappiamo perché hai anticipato perché pensi di non arrivare a domenica se non arriva a domenica ma ci hai pagato la regala quindi stai aspettando tu si che sei un calcolatore ma io cosa che stasera mi ha telefonato mentre stava allo studio si è aperto a chi ora ti ha invitato no no mi ha già invitato ti dico solo che mi ha aperto il telefono che è questa cosa fa c'era certo uno nel suo studio il suo telefono appoggiato così è asciuto così la signora ha detto dottore suona il telefono ma chi è c'è 50 anni no signora bua c'è la signora termini si arriviamo a 50 anni lasciamola pepe un fisico esagerato guarda che va pepe auguri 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 ciao pepi eri stupendo con quella giacca certo che però non so dove l'hai presa cerca di ritornarla subito a me sei nominato sei stato nominato perché sei il peggiore di tutti parli sempre male di tutti per cui ti abbiamo nominato faccio parlare la psicologa mi dimenticavo al tuo funerale vengono meno persone che almeno uno due tre festa bellissima auguri di buon compleanno si vede che abbiamo bevuto pesi la ladrina aspetta oh ooooh è tempo facciamo la presa la marina ma un messaggio la presa il sole si è un gioco non lo so è la faccia aaaaaah oh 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 non lo so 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 e quale mi parte ma non lo so non lo so e eh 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 Eeeeeee! Ale Ale Ale! Diggilo ma l'auguri! Dissovi con Magno 2, beh! Si è associata a te! Troppo no, io mi dissocio! Non è vero! Io sono una persona per bene, mi giusto insoluto! C'è io! Dai! Dai! Scemo! Dabbi tanti auguri! Tanti auguri! Coglione! Scemo! Guarda qui come ti vede vai! Vabbè sei un grande! E devo fare! Faccio pizza! Con ci hai capito? Carissimo Pepe! I miei più sinceri auguri! Augurissimi! Per questi trent'anni! Te li porti male! Te li porti male! Te li porti male! Te li porti male! E io ti dico! Che lo vogliamo bene! Benissimo! Tanti auguri Pepe! Un bacione a Maria Rosaria! Alle tue figlie! Pascio! Grande festa! Sei un grande! Posso? Il Jack si gira! Posso? Che ansia! Vabbè noi siamo timidi eh! Quello che io vorrei dirti tu già lo sai perché te l'ho detto già! E' inutile che te lo dica e non te lo posso nemmeno dire in questa circostanza perché non mi pare il caso! Scemo! Quello che ti possiamo dire in questo momento è! Bandem world! Uscita dalle docce! Grande! Grande Umbria! Mitico Pepe! Sei pronti? A? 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 Scemo! A? Dio era Dio! O che sta messo a tutti, buone mani! Pepe mi auguro che tu possa prendere il più tardi possibile la filoletta blu Un messaggio da Robby Pepe ti voglio bene! Pepe tanti auguri, ti ringrazio per il caffè che mi pagano tutte le mattine Un bacio! A noi niente, auguri! Non li pensare! Perchè a noi niente? Magnifico Pepe scusami Allora Pepe, più o meglio! Ciao Pepe, tanti auguri! Ciao Pepe, ti vogliamo tanto bene! Cento di questi giorni, grazie per averci invitato! Ti amiamo! Ciao Pepe, una bellissima festa! Sei mitico! Sei mitico! Sei mitico! Ti voglio bene! Un bacio! No! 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 ciao pepe 50 anni sono belli tostetti ne abbiamo passate insieme di avventure belle noi ci siamo fatti un po grandicelli ma noi ci diventiamo lo stesso ti voglio bene sempre ciao grazie